Il gruppo si avvicina, colpisce, se ne va, in pieno giorno, davanti a tutti, come se nulla fosse, per poi magari postare sui social il video dell'aggressione ripreso con lo smartphone. Era un modus operandi frequente quello della Baby Gang che già il 17 marzo scorso la squadra mobile di Verona aveva cominciato a smantellare bloccando 5 giovani maggiorenni responsabili di violenze in città tra l'agosto 2021 e il settembre 2022. Ora altri 5 giovanissimi, questa volta minorenni, sono stati raggiunti da misure cautelari, 3 collocamenti in comunità e 2 permanenze domiciliari. Inoltre verranno denunciati altri 6 minorenni ritenuti responsabili per gli stessi fatti. La Baby Gang era dedita a rapine e furti di catenine d'oro, portafogli, orologi, smartphone e biciclette ai danni sia dei coetanei che di turisti, oltre che di spaccio di stupefacenti. Temuti per la loro violenza e la loro spregiudicatezza, la banda picchiava le vittime, a volte anche riprendendo i pestaggi con gli smartphone e postandoli sui social. Un'arroganza costata cara, anche attraverso quelle immagini, infatti la polizia è riuscita a individuarli e bloccarli.